Bopo, buttiamoci i genitori e poi i massi Ma dimmi dove siamo Quattro squadre C'era uno di fronte Fatto, di mani andato È italiano, mi ha offeso Detto bastardo No, l'attacca grappola Mi ha pigliato, sto bombardamento di precisione Mi ha pigliato Mi sto autoressando, c'è uno di fronte Non mi ha visto, vado in safe, provo ad andare in safe veloce Sono salvo Sì Sì Non pensavo che erano così pochi Perché io mi stavo pensando a salvarmi Ma offendiamo a questi erano italiani Quelli contro gli ultimi Almeno non so se l'ultimo, ma forse il penultimo sì Perché mi ha detto bastardo Era tipo un bambinetto Fidi di cavallo Fidi di cavallo Fidi di cavallo Fidi di cavallo Mi dispiace, mi dispiace Fidi di cavallo ED k kicked parempa Rту resisto Dauglossi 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 Di animacrossi Di animacrossi No no i grassi Di animacrossi tele 4 5 Pu plantation eh eh eh